Un filo perfetto per il tuo giardino, il tuo terrazzo, il tuo patio? Cerchi un filo con cui poter avere cuciture che resistono al sole per il tuo arredamento nella casa al mare? O ancora, nella barca, nel gommone, vorresti magari avere dei cuscini in tessuto idrorepellente con delle cuciture resistenti? Ma non è finita qui. Che ne pensi di poter allestire il patio della casa in montagna con dei cuscini e delle decorazioni con un filato che resista anche alla neve, anche alla pioggia, anche alle intemperie? Questo ed altro all'interno della video recensione del filato outdoor di Gütermann Creative che ti svelerò nel corso di questo video tutorial. Pertanto, se hai voglia di condividere con me questo nuovo approfondimento di cucito, sei nel video tutorial giusto! Bentornati o benvenuti, bentornate o benvenute, io sono Sara Poiese. Content creator all'interno dei miei canali social possiamo scoprire insieme il fantastico mondo del cucito creativo e sartoriale per avere il cucito sempre a portata di click. All'interno di questa video recensione parleremo insieme di uno strumento di cucito, nel dettaglio di un filato. Ebbene sì, perché quando devi cucire dei tessuti particolari o hai un'esigenza particolare, come per esempio arredare degli ambienti esterni, hai bisogno di filati che resistano all'acqua, che resistano al sole, che resistano alla pioggia, che resistano al freddo, che resistano alla neve. Ebbene, hai bisogno non del solito filato standard, ma di un alleato specifico, specialista, che ti assista per garantirti un prodotto cucito poi durevole nel tempo. Se ancora non mi segui, puoi trovare qui sotto in info box, cioè nella descrizione del video, tutti i miei canali social, tra cui la mia Academy, sarapoiesacademy.com, dove puoi imparare a cucire tante tecniche diverse, dal cucito sartoriale alla modellistica all'ABC del cucito, fino al cucito creativo all'uncinetto a maglia, e tutti i tutorial li trovi sempre pubblicati non solo nel canale YouTube, ma anche nel blog. Ma torniamo al mega argomentone di oggi, che è proprio quello dedicato al filato outdoor di Gütermann. Gütermann Creative, realtà aziendale internazionale che si occupa per l'appunto di produzione di filati sia per il comparto domestico sia per il comparto industria, e propone nel mercato attuale anche una nuova tipologia di filato per il settore domestico. Già presente nel settore industria, questo tipo di prodotto approda finalmente nella modalità cucito domestico, sia in quelle quantità di filato, in quelle rocche di filato, ma anche in quei negozi, in quelle reti distributive che possono essere acquistabili da te, magari utilizzatore finale, e da te magari invece in un'azienda, perché se sei un'azienda che lavora nel tessile, questo prodotto già magari potresti averlo avuto tra le mani. Ma noi che cuciamo a livello domestico avevamo davvero bisogno di questo tipo di prodotto? Perché lo scopriamo all'interno di questo video tutorial. Il filo outdoor è un filo resistente sia al vento sia alle intemperie, perché è un filato che ci permette fondamentalmente di allestire e gestire i giardini estivi, ci permette di gestire i giardini d'inverno, pensa alle pompeiane, pensa alle terrazze. Adesso in tutte le recenti costruzioni immobiliari hai sempre più spesso la presenza di terrazze che siano abitabili sia d'estate che d'inverno. Ma pensa anche al classico sempre di moda porticato. Nelle residenze magari indipendenti puoi incontrare un bel porticato con delle poltroncine, un tavolo per berti la tazza di tè, il caffè con gli amici, o anche per cenare o pranzare insieme la domenica. Ma pensa anche a tutte quelle occasioni fuori dalla tua casa o dalla casa delle persone che ami, come per esempio una barca, un gommone, una gita al lago, o ancora, perché no, una gita in montagna, e quindi in ambienti
nevosi. Questi sono solo alcuni degli ambienti living dove puoi trascorrere del tempo di qualità. Questo filato è resistente al sole, poi ne vedremo anche i colori, come cucirlo, con quale ago cucirlo. È resistente anche alle intemperie, è robusto, è naturalmente disinvolto come tutti i prodotti della gamma Gütermann Creative e il filo outdoor sa davvero rendere speciali e unici tendaggi, cuscini, arredamento da esterni. Il filo outdoor è disponibile in rocchetti, bobine, chiamalo come vuoi, in rocchetti di filo da 400 metri e consente davvero a chiunque, principianti, intermedi o esperti, di esprimere la propria creatività con lo stesso stile e la stessa resistenza nel tempo che adottano i confezionisti professionisti. Con il filo outdoor 400 metri io ho realizzato dei cuscini per la zona outdoor di casa e li ho realizzati anche con un bel plus, ossia quello di potermi modificare nel tempo i cuscini mantenendo l'arredamento della poltrona e della poltroncina che sono andata ad acquistare. Pertanto acquisti la stessa tipologia di prodotto, magari una poltrona o una seduta da 2 posti in legno, e a ogni anno vai a cambiare il colore dei tuoi cuscini, quest'anno di un bel grigio fumo, magari l'anno prossimo di un bel verde oliva, e puoi così andare anche a creare delle varianti estetiche per il tuo spazio esterno, consapevole che sia che ci sia il sole sia che ci sia la pioggia posso comodamente lasciare fuori il mio prodotto tessile perché tanto il filo non cambierà colore. Quante volte infatti ci è capitato di acquistare dei cuscini per l'esterno e poi vedere che non solo il tessuto, ma questo non dipende da Gütermann, benché il filato potesse scolorire nel tempo e mutare dunque il suo aspetto estetico, portando a delusione, insoddisfazione. Ebbene, tutto questo è terminato, è arrivato outdoor di Gütermann. Questo filato infatti ti permette di preservare il tuo progetto proteggendolo dallo scolorimento causato dal sole o magari, perché no, anche dalle intemperie. A prescindere dal fatto che tu voglia cucire con una macchina meccanica o con una macchina elettronica o anche che tu voglia cucire a mano, puoi utilizzare il filato outdoor 400 metri di Gütermann. Perché? Perché è un filo robusto, perché è un filo che ti permette di essere cucito a mano o a macchina, è un filo che resiste allo strappo, per cui è un ottimo filo per le impunture ed è un filo che resiste alle abrasioni. Pensa pertanto a tutte le volte che potresti sederti in quel cuscino, creare delle abrasioni e sapere con certezza che la cucitura non si spezzerà. Grazie alla resistenza allo strappo e all'abrasione e anche all'elevata solidità del colore, è adatto sia per cuciture normali sia per cuciture decorative o anche per applicazioni magari di passamanerie o tessuti aggiuntivi nei tuoi progetti. Anche se poi si cuciono più strati di tessuto uno sull'altro o anche magari se si cuciono degli incroci, degli angoli, delle cerniere zip applicate, dei sormonti di stoffa, magari anche con punti di cucitura fitti o elaborati, nelle cuciture il filo outdoor è davvero eccellente, sia come filo del lago, quindi come filo superiore, sia come filo inferiore. Pensa infatti quando cuci con la tua macchina per cucire che hai sempre 2 fili, quello sopra e quello sotto, quello della spola superiore e quello della bobina inferiore. Ebbene, in questo caso il filo outdoor si presta ad entrambe le soluzioni e posizioni di cucitura. La particolare struttura del filo, infatti, si adatta perfettamente a molti materiali e anche a multicuciture, dalla cucitura diritta ad una perfetta scorrevolezza nella cucitura a zig-zag e io l'ho provato anche nelle cuciture decorative multidirezione. Se hai infatti una macchina per cucire elettronica, potresti poter avere a disposizione i punti multidirezionali. Sono punti che vengono elaborati dalla macchina per cucire non solo nell'ampiezza dei 5, 7 o 9 mm della tua macchina, ma punti che si espandono in più direzioni per creare quasi un effetto ricamo. Ebbene, questo filato ha retto anche lo stress test delle cuciture multidirezione.
Il filo outdoor cerca di tenerlo a mente, è perfetto come filo da esterno, resiste al vento, resiste alle intemperie. Ha uno spessore di titolo 40, è disponibile solitamente in un'unità di fornitura da 5 bobine se tu volessi comprare l'intera scatolina per avere dunque più filati. È 100% poliestere, è resistente al lavaggio fino a 60 gradi, lo puoi mettere in lavatrice, lo puoi stirare, ma lo puoi anche portare in tintoria. Io ho personalmente cucito alcuni campioni in colori diversi, li ho poi lavati in lavatrice a 60 gradi, il cotone per esempio ha fatto il calo perché il tessuto l'avevo apposta lasciato nuovo, grezzo, perfetto. Il cotone di tessuto lavato in lavatrice mi ha fatto il calo, ma il filato invece è rimasto perfettamente allo stato nativo con cui l'ho acquistato. Ho preso poi degli altri campioni, li ho cuciti, lavorati, portati in tintoria o pulitura, chiamala come vuoi. Ebbene, anche lì ho avuto un risultato perfetto perché il colore ha mantenuto nel campione che mi ero tenuta in craft room illibato, mai lavato, mai trattato, è rimasto perfettamente identico rispetto al tessuto che ho lavato in tintoria, pertanto in pulitura. E anche qui ho avuto pertanto conferma che sia nel lavaggio ad acqua sia nel lavaggio a secco questo filato ha saputo resistere alla perfezione. Lo puoi utilizzare con quale ago? Ma dipende solitamente anche dalla tipologia di tessuto che stai utilizzando. Ti consiglio a titolo generico di utilizzare un ago universale, un numero che oscilli tra il 90 e il 110, per cui l'ago 90 va bene, l'ago 100 va bene, l'ago 110 va altrettanto bene. È ovvio però che se tu stai lavorando per esempio un tessuto denim, ti consiglio di utilizzare l'ago denim. Se tu stai cucendo una similpelle, ti consiglio di utilizzare l'ago leather. Se tu stai lavorando invece un cotone idrorepellente pesante, ti consiglio l'ago universale. O ancora ti consiglio di utilizzare magari l'ago stretch se tu stai lavorando un tessuto per esterno, in un tessuto stretch che ovviamente magari potrebbe non essere idrorepellente, ma ti serve davvero un tessuto elasticizzato, magari per rivestire la copertura di un divanetto o di una poltrona, e dunque in questo caso la variante del lago dipende dalla tipologia di tessuto che decidi di andare ad utilizzare. È disponibile con questo codice articolo principale che è il 798300. E perché ti scrivo questo codice? Perché così sarai autonomo o autonoma di andare a chiedere nel negozio che vende macchine per cucire o accessori per il cucito, nel negozio che vende stoffe, tessuti, nella merceria o anche online questa specifica tipologia di prodotto. Pertanto, anche se magari il rivenditore non dovesse conoscere questo filato outdoor, gli basterà semplicemente ricercarlo per codice prodotto nella gamma dei filati prodotti dal brand Gütermann Creative e lo ritroverà con estrema facilità. Ma proseguiamo nella nostra analisi perché il filo per outdoor è un filo professionale, come abbiamo detto, a 100% poliestere, è in titolo 40. Tra le sue principali caratteristiche inseriamo il fatto che sia robusto, che sia resistente all'abrasione e agli strappi, è un filo resistente alle condizioni ambientali, è un filo resistente allo scarico del colore, è un filo resistente ai raggi UV e anche un filo resistente all'acqua del mare che si sa per antonomasia rovina sempre tutto. Invece in questo caso possiamo per fortuna avere una perfetta resistenza. Non dimenticare poi che il filo outdoor, se lo utilizzi sopra nella tua macchina per cucire, cioè come filo superiore, cioè come filo del lago, lo puoi combinare con il filo, sempre Gütermann, cucitutto, cioè quel classico filo da cucito di tutti i giorni che in questo caso puoi utilizzare come filo inferiore, cioè il filo della bobina, quel filo che va messo sotto al lago nella tua macchina per cucire che completa la cucitura inferiore del tuo progetto.
Il filo outdoor è poi utilizzabile come applicazione per cuciture di chiusura e di impuntura. È perfetto su punti e su cuciture decorative robuste, è fantastico come cucitura di ribattitura, per esempio il classico punto doppio della macchina per cucire, quello che ti va avanti, indietro, almeno 2 volte e ti crea una bella cucitura di impuntura. È fantastico secondo me per tessuti da esterno, come imbottiture di cuscini, coperte, parasole, paravento, ma anche per zaini e borse. Tra i tessuti consigliati per questa tipologia di tessuto ti includo i tessuti soprattutto idrorepellenti, perché se penso che questo filato lo posso utilizzare da esterno non voglio preoccuparmi di dimenticarmi fuori il cuscino, il materasso che uso negli sdrai a casa per prendermi il sole in estate o ancora perché no per leggermi comodamente un libro al tramonto nel periodo dell'autunno, ma è perfetto anche su tessuti per rivestimenti pesanti e perché no di medio spessore. Utilizzo il filo outdoor in primavera, magari nel terrazzo, in estate in una gita fuori porta o perché no nell'arredamento della tua casa estiva o ancora lo posso utilizzare in inverno, creando magari il classico giardino d'inverno andando a chiudere le vetrate del mio patio esterno e ottenendo così un giardino autunnale o ancora posso utilizzare questo filato in inverno perché comunque è resistente alle intemperie e se mi dimentico il cuscino della mia poltrona del tavolo del patio posso tranquillamente lasciarlo fuori perché la neve non rovinerà il filato stesso. È disponibile in una gamma di ben 24 colori e questo ti permette di avere non soltanto il classico bianco, burro, nero, grigio chiaro, grigio scuro, ma avere anche dei colori di tendenza, come per esempio il 3010 che è un bellissimo color nocciola o anche il colore che io ho utilizzato davvero tanto, il 1030 o il 9850. Sono colori dalle tonalità moderne che però ben si sposano anche con colori dedicati al mare come il 6655 o come il 6510. Insomma, hai davvero l'imbarazzo della scelta nella gamma colori e soprattutto ti ho messo la gamma colori perché quando desideri acquistare il filato sai già indicare il codice colore perfetto al tuo rivenditore di fiducia. Outdoor, te lo ricordo, è un filo resistente al vento e alle intemperie. Che ne dici di questo prodotto? Vuoi vedere come l'ho collocato, come ho ideato alcune creazioni? Continua a seguirmi all'interno di questo video e se ti sta piacendo questo contenuto, metti in pausa un secondo, clicca un bel pollice alzato su questo video per farmi sapere che ti sta piacendo il contenuto, così andrò a creare ulteriori futuri contenuti affini a questo che stai vedendo in questo momento. Proseguiamo con il filo outdoor e vediamo quali sono le sue caratteristiche e le sue anche tipologie di destinazione d'uso. Ho infatti ritenuto opportuno sottolineare le diverse esposizioni di questo filo anche per i diversi gusti e abitudini. Potresti infatti utilizzarlo come prodotto perfetto per avere un prodotto durevole nel tempo che resista all'esposizione al sole. Perfetto infatti per un patio, per una pompeiana o per una terrazza abitabile. Puoi andare infatti a cucire cuscini per sedie, poltroncine, poltrone, divani, ma potresti anche confezionare delle tovagliette da colazione o dei runner o perché no dei bei cestini portaoggetti, per esempio dei cestini per raccogliere delle riviste o dei maxi cesti da porre in esterno nel tuo patio, se magari hai una struttura con del legno da esterno o un effetto comunque che ti permetta di appoggiare anche dei maxi cesti che possano contenere riviste, ma anche piccoli snack per trascorrere il tuo tempo all'esterno. Sempre come esposizione al sole però ci viene perfetto non solo di giorno ma anche di notte. Infatti lo puoi tenere comunque ed utilizzare per realizzare delle confezioni, dei progetti per delle soluzioni che utilizzi anche nelle ore più umide, nelle ore serali. Infatti immagina di utilizzare il filo outdoor con del tessuto, del cotone pesante per andare a realizzare dei cuscini molto imbottiti, quasi trapuntati per le poltrone da esterno. Potrai così, magari con una copertina in pailo in lanetta, goderti bene le tue strutture esterne o quelle delle persone a cui tieni
e goderti anche un arredamento che sia perfettamente in linea con il tuo stile, la tua passione, i tuoi colori preferiti, le tue stoffe preferite. È un filo ideale anche per l'esposizione all'acqua. Se hai una piscina o se hai la casa al mare, la casa al lago, se hai una barca, un gommone, se hai tutte soluzioni che sono a contatto con l'acqua, puoi pensare di realizzare delle cuciture su cuscini, su zaini. Pensa per esempio allo zaino porta oggetti in tessuto idrorepellente che si utilizza quando si va con il kayak, anche in estate, o con il gommone. Hai sempre a disposizione uno zainetto che ha una chiusura particolare che ti protegge il contenuto anche dall'acqua e che spesso io utilizzo per esempio quando vado a fare sub, perché ho sempre lo zainetto nel gommone, lo lascio lì, non si bagna niente dentro e adesso finalmente, anziché comprarlo, potrò realizzare questo zainetto fai da te con i colori e le stoffe che più mi rappresentano. Pensa però anche a realizzare una copertura magari per il tuo kayak o il tuo gommone o anche per dei cuscini o degli arredamenti da esterni per la tua barca. Ma non solo, anche come attrezzatura da mare è perfetto, perché se per esempio vai in piscina o al lago puoi realizzare borse, zaini, sacche o anche grandi teli mari con questa tipologia specifica di filato. È anche un filato resistente, come ti dicevo, al vento e alle intemperie. Nel settore marittimo, infatti, i fili entrano in contatto con l'acqua salata, non solo con l'acqua classica del rubinetto della tua cucina. Outdoor 40 infatti è stato progettato per affrontare anche questa condizione climatica. Grazie infatti all'elevata resistenza allo strappo e all'abrasione puoi progettare delle composizioni durevoli nel tempo, dei prodotti tessili nel tempo e lo puoi applicare in progetti per esterni come tende, vele, tende parasole. Pensa alla tenda, magari alla vela della barca, ma anche alla tenda parasole del tuo terrazzo. Il filo outdoor è resistente anche come esposizione all'acqua. In questo caso vado a rivolgere il mio pensiero e la mia creatività a te che sei un amante del barbecue e delle cene o dei pranzi all'aperto. Pensa quante realizzazioni fai da te personalizzate su misura puoi andare a creare con questo filato e con il tessuto giusto. Puoi infatti realizzare un tendone parasole, come anche le tovagliette da pranzo, magari belle, rotonde, per arredare la tavola da pranzo fuori. Puoi anche andare a realizzare delle realizzazioni per il barbecue. Penso alle presine per il barbecue o a dei bei teli copri barbecue dove alla fine del tuo pranzo grigliato puoi andare a ricoprire il tuo barbecue stesso o ancora puoi andare a realizzare dei cestini portavasi da esterno per andare a decorare la tua zona esterna di casa o del ristorante o dell'attività che hai. Il filo outdoor secondo me è ideale anche nelle esposizioni nevose. Infatti pensa alla stagione invernale, soprattutto negli stati nord europei, ma anche qui in Italia, il giardino invernale è spesso sommerso dalla neve. Infatti puoi lasciare i manufatti tessili esposti e puoi andare a creare delle coperture per sedie, sgabelli, poltrone, tavoli o qualsiasi altra soluzione tu voglia creare. Infatti puoi pensare di realizzare anche delle coperture. Io ho realizzato la copertura per il barbecue e anche per il mio tavolo da esterno che è in polipropilene, è un materiale simil plastico che non si rovina a contatto con l'acqua. Bene, ho completato la soluzione tessile utilizzando il filo outdoor con un tessuto idrorepellente che pongo sopra il tavolo quando magari non lo uso durante la settimana e rimuovo questo telo copritavolo nel weekend quando assieme ad amici e familiari vado a godermi lo spazio living esterno anche in inverno. Se durante la settimana piove o nevica non mi preoccupo perché nulla si rovinerà. Il filo outdoor è perfetto anche per te che vivi in condominio e magari hai un piccolo terrazzino. Infatti lo puoi utilizzare per arredare dei terrazzi condominiali o perché no, lo puoi utilizzare per andare a lasciare i manufatti tessili esposti, come in questo caso, e andare a completare i rivestimenti per sedie e poltrone.
Qui puoi anche realizzare dei meravigliosi tappeti da esterno. Perché? Perché puoi andare a perfezionare un tappeto da esterno con il filo outdoor e delle passamanerie di tuo gradimento per andare a perfezionare e completare il tuo spazio living condominiale. Il filo outdoor, allora, credo proprio davvero che ti sia chiaro, perché è un filo che è resistente alle intemperie ed è un filato che trovi presentato e citato in tutti i canali social del brand, nel sito gutermann.com, nella pagina Facebook gutermanncreative.com, ma anche nel profilo Instagram e nel canale YouTube di Gutermann Creative. Spero di cuore che questa video recensione ti sia stata utile. Se è così, clicca un bel pollice alzato per farmelo sapere, iscriviti al canale spuntando anche la campanellina, così riceverai le notifiche su tutte le mie prossime pubblicazioni. Un abbraccio sartoriale, la tua content creator di fiducia, Sara Poiese.